Ragazzi, oggi faccio vedere il mio slime che ho fatto io. Ora, se non ci credete, qui c'è colla. Allora ragazzi, vi spiego un attimo. Se prendete il liquido per lentine con questa non riesce. Invece prendete questa con questa, riesce alla perfezione. E questo un attimo che devo prendere un altro po' di carta. Vabbè ragazzi, non l'ho presa la carta, ma ho preso un asciugamano per vabbè. Qua ho messo i glitter perché ce ne sono tantissimi. Per farlo viola ne ho tantissimi perché come sapete il Dick Sun è blu e ho messo un sacco di glitter. Guardate, non sono finiti. Cioè guardate quanti glitter metto ora. Pieno ancora. Tutti questi no ragazzi, se provate a fare così è rilassantissimo, ve lo giuro ragazzi, io ve lo giuro, fatelo anche voi a casa. Però non scrivete sotto i commenti non è vero, perché ancora l'avete provato. Se l'avete provato, cioè perché l'avete scritto nei commenti? Perché io ragazzi ho fatto un video anche degli hacker. Mi scrivete le cose brutte. Ok, ho spennata per bene. Ora con questo voglio fare flap. Guardate. E faccio con le mani. Ragazzi, se fate solo il glitter è meraviglioso. Comunque ragazzi, miscoliamo. Vabbè ragazzi, il telefono lo metto così. Ragazzi, vi è piaciuto tantissimo? Prendi sul telefono da casa. Sì. Sta qui. Oh. Ok. Io non mi fanno male i reni. Allora, non vi ho detto si appiccica un po'. Si appiccica perché cioè non ho messo tanto di questa. Però sembra che prendo un asciugamano. Eccomi ragazzi, mi sono lavata. Se ragazzi, se vi domandate no, hai sbagliato, non hai attaccato, ma me ne sono accorta che non ho attaccato qua. Ok ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, mettete like, iscrivetevi al canale se volete, non usiamo una quadra scala e ciao a tutti per il